Ben arrivati alla terza lezione di Pilates Network. Questa è una lezione più intensa rispetto alle precedenti, per cui se ti senti bene, forte, volenterosa, questo modulo lo puoi ripetere per 2, 3, 4 volte. Oppure puoi anche aggiungere Pilates Network 1, Pilates Network 2 per avere una mini lezione. In questo modo ti ritroverai una sequenza che ti permetterà di allenarti in modo completo e dinamico. Bene, iniziamo! Pancia in su, mani lungo il corpo, i piedi premono sul pavimento. Iniziamo dalla respirazione toracica. Inspiri, dilata completamente il tuo torace, poi espiri chiudendo le costole. Ancora. Altre 2. Ti ricordo di premere i piedi sul pavimento, le tue dita sono come delle ventose appiccicate al materassino. Mani sull'addome per reclutare il muscolo trasverso. Inspiri e di nuovo dentro l'ombelico e in alto. Le mani ti aiutano a percepire la profondità del lavoro. Quando inspiri dilato, rilasso il trasverso, quando espiri lo contrai. Ti ricordo di risucchiare l'ombelico in alto. Ultima volta. Ancora esercizi di riscaldamento sulle braccia. Mentre le braccia vanno indietro, divarico le ginocchia. E poi espiro e le mani raggiungono le ginocchia. Di nuovo in e poi ancora 2 volte. Adesso sollevo la testa e vai a ricercare gli appoggi delle vertebre lombari. Di nuovo. Vai così, intensa, ancora 3 volte. Risucchia l'ombelico. 1, 2. Intensifica l'esercizio. Le braccia si allungano con l'idea di toccare la parete in fondo. Ancora vai a spremere le costole, l'ombelico entra in profondità, rimani under di inspiro e continua con un movimento vigoroso. Ancora. Stringi i talloni ed estendi tutta la gamba. Ancora. Continua ad eseguire l'esercizio continuando a premere i talloni fino al gluteo, con i glutei che si stringono. Scendi ancora un po' e parte un'oscillazione in ed es. Ancora 4. Ancora 3. Ancora 2. Ultimo, mani alle tibie, double su, allungati e ti chiudi, vai su, ti allunghi e vai 4, mani dietro la nuca, sulle gambe, estendi e poi mantenendo il coccige appiccicato. Ancora 4, ancora 3, 2, vai, gamba destra piegata, criss cross. Estendi la gamba e continua a mantenere le scapole scollate dal materassino. Continua con il criss cross, con questa variante, con quest'altra variante. Ancora 4,
ancora 2, ultimo, mani alle ginocchia, giù la testa, ruoti a destra, a sinistra, sulle gambe, le braccia indietro, roll up, ti allunghi, inspira e snoccioli. Se ti senti affaticata, puoi adottare un belly block, su, in ed espera, su ed espera, ancora una volta sali, su, divarica le gambe, su, ruoti crescendo, ancora, ruoti, la colonna si estende e inspira. Ancora, la schiena lombare deve rimanere perpendicolare, su ed espira, inspiro e ancora 2 volte, ed espira, ultimo e unisci gambe e braccia, snoccionola, le mani lungo il materassino sulle gambe, roll over. La colonna in massima estensione, le braccia lunghe, apri, piedi a martello e giù, vertebra dopo vertebra, di nuovo su, e poi piedi a martello, apri e scendi, ancora, apri e di nuovo giù, piedi a martello, ancora 2 volte. Tieni i glutei sempre pinzati, ultima volta, piedi a martello, apri e snoccioli, giù, roll up, sali, afferra le caviglie, li avvicini, open leg rocker, su per una gamba e là. Il movimento nasce dal core, le spalle sono giù, assieme, su, in, continua a mantenere la schiena tutta estesa, e là, e ritorni, ti allunghi, snoccioli la colonna, di nuovo su, roll over. Fermi in questa posizione, vai a prendere le caviglie con le mani, la caviglia destra, sulla gamba sinistra verso il soffitto, mentre la destra è in opposizione. Poi con una sforbiciata cambio ed è la sinistra che va indietro, mentre la destra si estende verso il soffitto. Ritorno, mani lungo il corpo, divarico e snoccioli tutta la colonna. Su, roll up. Prendo di nuovo le caviglie, sguardo all'orizzonte, roll over. Giù e ancora, ancora 2, di cercare l'equilibrio, la posizione sugli ischi, piego, giù e snoccioli, gambe piegate, brigida, su, le mani in questa posizione, le costole allineate alle creste iliache, e fai dei piccoli basculamenti del bacino da un lato e poi dall'altro. Ancora oscillo, mantenendo oscilla il bacino da un lato all'altro. Ti ricordo che le costole sono sempre allineate alle creste iliache. Ancora 4, ancora 3, 2, scendi, snoccioli tutta la colonna, di nuovo su, roll up, sali, ti allunghi, cresci, ti estendi e giù, ancora per 3 volte sali ed è su e poi scendi, ancora per 2, vai su, inspiro e poi scendi, roll up, pancia in giù, mani sotto le spalle.
allunghi i gomiti e sali in un suono e poi ridiscendi. Ancora gomiti lunghi sulla testa in estensione. Allunghi le braccia, allunghi le gambe, all'ombelico e tutto risucchiato. Cresci con le braccia e di nuovo giù, ancora sali e poi di nuovo giù. Ultima volta sali, guardo il pedina. Mani sotto le spalle, punta l'avampiede, giro rovesciata. Solleva i talloni e affondi. Ed in. Ti allunghi, tieni la posizione dal corpo, i talloni si allungano e poi su, ancora allungo e su, i 3 piccoli step, 1, 2, 3, e ancora una volta, e pieghi i gomiti e su, giro rovesciata, ti allunghi, pieghi i gomiti e ti stendi su, ancora giro rovesciata, ti allunghi, pieghi i gomiti e su. Avambraccio destro, avambraccio sinistro, ti giri appoggiando il peso sull'avambraccio. Allunga, il braccio in alto, adesso il braccio scende e va verso il fianco. Di nuovo su in alto, sguardo all'orizzonte, ti allunghi, ancora su. Ancora una volta e là. Avambraccio, sali, giro rovesciata. Ti allunghi, pieghi i gomiti, passi e su. Ancora, giro rovesciata. Ti allunghi, pieghi i gomiti e su. Ancora una volta. Ti allunghi, devi tenere il core e su. Giro rovesciata, ti allunghi, avambraccio, ti giri sull'altro fianco, ti allunghi, massima estensione, guarda in alto e poi scendi con il braccio giù. Ancora, allungo, guardo in alto, ti allunghi. Ancora una volta su, guardo giù, ancora su, ti allunghi, massima estensione, tieni, ti giri, di nuovo avambraccio, sali e ripetiamo, giro rovesciata, plank, pieghi e su. In questo passaggio gli addominali devono rimanere sempre in una tenuta molto forte per non perdere la cassa toracica, per non perdere il bacino. Continua sempre con le connessioni costole e bacino. Giù, contemporaneamente tutto il pube. Sali, giro rovesciata, ancora allunghi, scendi e di nuovo su, giro rovesciata, ultimo. Up, e là, scendi, suona. Rest position, schiena rotonda, fianco destro, sei sull'avambraccio, porti le gambe in avanti, sostieni la cassa toracica, passi e allungo, il ginocchio guarda verso l'alto, il collo esce, inspiro e là, ancora una volta, inspiro, reverso, per 5 volte, allunghi per 5, 4 e 3, e su, e 2, e su, ultimo, pancia in giù, mani sotto le spalle, su, rovesciata, ti allunghi, scendi, ti giri, porti le gambe avanti, inspiro e là. Ancora inspiro e allunghi, è importante mantenere le costole strette nel loro corpetto, ancora 2 volte,
e là, ultima volta e ti giri, pancia in giù, mani sotto le spalle, su, di rovesciata, ti allunghi, torni giù, di nuovo, ti giri, fianco destro, sollevo e vai a fare i cerchietti, 5, 4, 3, 2, cambio il cerchietto, 5, 4, 3, 2, di nuovo, pancia in giù, su, di rovesciata, hopla, scendi, ti giri, sostieni tutta la cassa toracica, vai, 5, 4, 3, 2, cambio, 5, 4, 3, 2, ti giri a pancia in giù, salgo, di rovesciata, ti allunghi e là, rest position, schiena rotonda, ti porti in avanti, rollina il capo, l'ultimo esercizio, rulla sulla colonna, la schiena è sempre rotonda, vai fino a sentire l'appoggio sugli ischi, le spalle lontane dalle orecchie, sempre l'ombelico risucchiato. Ancora 2 volte, vai, ancora una volta, e là, bene,